Servizi ecosistemici. Nella società odierna e presso i consumatori, il prodotto di montagna ha un alto valore d'immagine e trasmette ai consumatori una sensazione positiva, perché oltre alla sua elevata qualità organolettica intrinseca, viene associato nell'immaginario collettivo all'ambiente intatto, alla bellezza del paesaggio e a elementi culturali. Quale valore aggiunto possono avere i prodotti agroalimentari e in particolare quelli di montagna? Il valore aggiunto può risiedere nel fatto che la gestione dei prati, dei pascoli e delle malghe è di supporto ai servizi che gli ecosistemi forniscono. Inoltre, la salute e il benessere degli animali beneficiano dalle condizioni di allevamento e dal rapporto con l'uomo. La gestione di risorse come l'acqua o i mezzi di produzione agricola vengono utilizzati con parsimonia, garantendo un buon bilancio di CO2 e la sostenibilità ambientale della produzione agricola. Nel progetto Top Value si analizza il valore aggiunto derivante dalla gestione di questi ecosistemi e dei servizi che essi supportano. Questi servizi ecosistemici, erogati dalla natura a favore dell'uomo gratuitamente, sono relativi alla provvigione di beni, alla regolazione degli ecosistemi e alla trasmissione di valori culturali. I servizi di provvigione degli ecosistemi a favore dell'uomo sono costituiti dalla fornitura di beni come il cibo, il legno, le fonti energetiche o le sostanze medicinali. I servizi di regolazione degli ecosistemi comprendono la depurazione dell'aria e dell'acqua, la mitigazione del clima e la protezione da calamità naturali. I servizi culturali sono rappresentati da servizi immateriali quali l'estetica di un paesaggio come valore ricreativo, di ispirazione e di spiritualità. Relativamente al prodotto di montagna e ai servizi ecosistemici, il progetto Top Value si è occupato di 3 aree tematiche: salute e benessere degli animali, consumo di risorse e biodiversità. I principi fondamentali di salute e benessere degli animali comprendono una corretta alimentazione, adeguate condizioni di allevamento, buona salute e un comportamento appropriato e fisiologico della specie. Tutti aspetti che influenzano la qualità dei prodotti e vengono sempre più apprezzati dai consumatori. Per la produzione agricola sono necessari input come i combustibili fossili o l'acqua. L'impronta ecologica può fornire informazioni sull'uso sostenibile delle risorse. Un'agricoltura a basso impatto contribuisce al mantenimento dei servizi ecosistemici. La biodiversità riguarda la varietà degli organismi viventi, comprende sia le specie animali che vegetali, così come gli habitat e le specie coltivate. La biodiversità è un prerequisito importante affinché gli ecosistemi possano fornire i cosiddetti servizi ecosistemici.